Acqua che vada, acqua sovrava, acqua che odia, acqua che l'odio, acqua che squigli, acqua che dritti, che canti e che piangi, acqua che dritti, acqua che murgi, tu sei la vita e sempre sempre fuggi. Mettiamo l'acqua nelle nostre borraccette e consumiamo acqua. Grazie a tutti. Adesso ripasso la parola a Luca perché ho fatto invitarvi un'altra persona che mi ha aiutato permanentemente e farà il testimone veramente in questa azione. Un'azione buona dopo che arriviamo dalla settimana dell'infanzia e dall'adolescenza buonissima notte. Ti ripasso la parola.